canto numero 161. Eccomi, eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, eccomi, si compia in me la tua volontà. Nel mio Signore ho sperato e su di me si è chinato. Ha dato ascolto al mio grido, mi ha liberato dalla morte. Eccomi, eccomi, Signore, io vengo. Eccomi, eccomi, si compia in me la tua volontà. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, il Signore nei nostri cuori all'amore e alla gioia di Cristo risorto sia con tutti voi. Miei fratelli, abbiamo iniziato il tempo ordinario, siamo già alla seconda domenica e la liturgia ci invita a prendere sul serio il nostro cammino di fede. Oggi il tema raccolto dal libro di Samuele è questo: a ogni vita corrisponde la realizzazione di una vocazione. L'importante per ciascuno di noi è scoprire questa vocazione e poi naturalmente riuscire a darle il pieno compimento. Da questa realizzazione ne deriverà la gioia per ciascuno di noi e poi naturalmente il dono del Padre. Per celebrare degnamente questa Eucaristia, il Padre sia con noi e ci accompagni con il suo perdono. Signore, che alla donna peccatrice hai donato la tua misericordia, Kyrie eleison. Cristo, che al ladrone pentito hai promesso il paradiso, Kyrie Christe eleison. Signore, che a Pietro, che ti ha rinnegato, hai offerto il tuo perdono, Kyrie eleison. Dio onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. Gloria a Dio nell'alto dei cieli. Ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo. Ti diamo grazie per la tua gloria immensa, Signore Dio, Re del cielo. Gesù Cristo.
gloria del tuo nome, per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal primo libro di Samuele. In quei giorni Samuele dormiva nel Tempio del Signore, dove si trovava l'arca di Dio. Allora il Signore chiamò: Samuele, ed egli rispose: eccomi. Poi corse da egli e gli disse: mi hai chiamato? Eccomi. Egli rispose: non ti ho chiamato, torna a dormire. Tornò e si mise a dormire. Ma il Signore chiamò di nuovo Samuele. Si alzò e corse da egli dicendo: mi hai chiamato? Eccomi. Ma quello rispose di nuovo: non ti ho chiamato. Figlio mio, torna a dormire. In realtà Samuele fino allora non aveva ancora conosciuto il Signore, né gli era stata ancora rivelata la parola del Signore. Il Signore tornò a chiamare: Samuele. Per la terza volta questi si alzò nuovamente e corse da egli dicendo: mi hai chiamato? Eccomi. Allora egli comprese che il Signore chiamava il giovane. Egli disse a Samuele: vattene a dormire, e se ti richiamerà, dirai: parla, Signore, perché il tuo servo ti ascolta. Samuele tornò a dormire al suo posto. Venne il Signore, stette accanto a lui e lo chiamò come le altre volte. Samuele, Samuele. Samuele rispose subito: parla, perché il tuo servo ti ascolta. Samuele crebbe e il Signore fu con lui, né lasciò andare a vuoto una sola delle sue parole. Parola di Dio. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Ho sperato nel Signore, ed egli su di me si è chinato. Ha dato ascolto al mio grido. Mi ha messo sulla bocca un canto nuovo, una lode al nostro Dio. Volontà. Sacrificio e offerta non gradisci, gli orecchi mi hai aperto. Non hai chiesto locale sacrificio per il peccato. Allora ho detto: ecco, io vengo. Io vengo per fare la tua volontà. Nel rotolo del libro su di me è scritto di fare la tua volontà. Mio Dio, questo io desidero. La tua legge è nel mio intimo. Io vengo per fare la tua volontà. Ho annunciato la tua giustizia nella grande assemblea. Vedi, non tengo chiuse le labbra. Signore, tu lo sai. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, il corpo non è per l'impurità, ma per il Signore, e il Signore è per il corpo. Dio, che ha risuscitato il Signore, risusciterà anche noi con la sua potenza. Non sapete che i vostri corpi sono membra di Cristo? Chi si unisce al Signore forma con Lui un solo spirito. State lontani dall'impurità. Qualsiasi peccato l'uomo commetta
è fuori del suo corpo, ma chi si dà all'impurità pecca contro il proprio corpo. Non sapete che il vostro corpo è tempio dello Spirito Santo che è in voi? Lo avete ricevuto da Dio e voi non appartenete a voi stessi. Infatti siete stati comprati a caro prezzo. Glorificate dunque Dio nel vostro corpo. Parola di Dio. Alleluia, alleluia, alleluia. Abbiamo trovato la grazia e la verità vennero per mezzo di Lui. Alleluia, alleluia, alleluia. Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Giovanni stava con due dei suoi discepoli e fissando lo sguardo su Gesù che passava disse: ecco l'agnello di Dio. E i suoi due discepoli, sentendo parlare così, seguirono Gesù. Gesù allora si voltò e osservò che essi lo seguivano, disse loro: che cosa volete? Che cosa cercate? Gli risposero: Rabbì, che tradotto significa maestro, dove dimori? Disse loro: vedete, venite e vedrete. Andarono dunque, videro dove egli dimorava e quel giorno rimasero con lui. Erano circa le 4 del pomeriggio. Uno dei due che avevano udito le parole di Giovanni e lo avevano seguito era Andrea, fratello di Simon Pietro. Egli incontrò per primo il suo fratello Simone e gli disse: abbiamo trovato il Messia, che si traduce Cristo, e lo condusse da Gesù. Fissando lo sguardo su di lui, Gesù disse: tu sei Simone, figlio di Giovanni, sarai chiamato Giovanni, che significa Pietro. Parola del Signore. Miei fratelli e sorelle, dalla prima lettura abbiamo ascoltato la preghiera di Samuele. Parla, Signore, che il tuo servo ti ascolta. Sono le parole del piccolo Samuele, educato nel tempio dal sacerdote Eli, che domanda a Dio di manifestarsi nella sua vita e di mostrargli qual è la sua volontà. Quella volontà di Dio, sappiamo bene, ha fatto di Samuele il più grande dei profeti di Israele. Come per Samuele c'è una chiamata anche per ciascuno di noi, e questa chiamata la chiamiamo la nostra vocazione. Ogni essere umano, uomo o donna, per il solo fatto di esistere è un chiamato. E la prima espressione di questa chiamata è chiamata alla vita, a vivere il dono più grande che è il Padre, la bontà del
donato la vita, c'è una ragione che dobbiamo cercare di conoscere, di scoprire. Dio conosce noi, suoi figli tutti, e ci ama. C'è nel Salterio un salmo, il 147, che dice così: Dio conta il numero delle stelle e le chiama per nome. Dio. Ciò che noi non riusciamo a fare con i nostri grandi telescopi, non riusciamo a mettere insieme la grandezza di questo universo, Dio lo fa con il suo amore. Dio ci ama. Ora, l'importante di questa vocazione, Sant'Agostino, il grande dottore, parla di una verità interiore che dobbiamo scoprire, cioè scoprire la ragione per cui siamo stati fatti e conoscere il posto dove Lui vuole che ci troviamo, il posto che dobbiamo occupare nel piano di Dio. Ognuno ha un compito che gli è proprio, nessuno può dire, beh, se lo faccio io, no, se non compio io la mia parte, quel posto rimane incompiuto. Ognuno ha il suo posto nel cuore di Dio. Più o meno importante non interessa, l'importante è la nostra fedeltà. La fedeltà con la quale riusciamo a mettere insieme questa vocazione, la generosità con la quale la realizzeremo. In questa vocazione alla vita, che è la prima chiamata, troviamo una seconda chiamata alla fede. Non tutti in questo sono d'accordo, ma noi credenti pensiamo così. Dio ci chiama a conoscerlo, perché non c'è altra strada. Conoscendolo lo potremo anche amare. Non si tratta naturalmente di una conoscenza tecnica, tipo intellettuale, ma di una conoscenza di fede che ci permette di avvicinarci a Dio, di familiarizzare con Lui, di sentirlo presente nella nostra vita, e qui si tratta solo di esperienza. È questa una vocazione universale che ci sollecita a cercare Dio. Perché? Perché Lui ci ha fatti per sé. Ancora Agostino ci dà una spiegazione brillante. Tu, oh Dio, ci hai fatti per te. Così scrive nelle Confessioni, la prima pagina delle Confessioni. Tu ci hai fatti per te, e il nostro cuore si muove, si agita inquieto, fin tanto che non trova te. Se l'uomo è sincero con se stesso e non si lascia disturbare dal suo orgoglio, trova normale cercare Dio e amarlo nella sua vita. Alla chiamata del Signore deve corrispondere poi l'ultima delle tre cose importanti, la sequela. Seguire Lui dove Lui ci conduce, nella vita. Così ci indica il Vangelo di Giovanni che abbiamo letto, l'incontro di Gesù con i primi discepoli incontrati in Galilea. Un giorno, dopo il battesimo di Gesù, Giovanni Battista si trovava
ballano perché hanno capito che c'è qualcosa di importante e si mettono a seguire Gesù. Non sanno dove vanno, dove Gesù li condurrà. Sanno solo che lui, Gesù, è il Messia promesso, l'atteso delle genti, la salvezza di Israele. Gesù, vedendosi seguito da qualcuno, si volta e dice: che cosa cercate? Che cosa cercate? I due rimangono un po' interdetti e non sanno cosa dire, e allora domandano al maestro: dove abiti? Cioè volevano domandargli: vogliamo stare con te, vogliamo conoscerti, dove abiti? E Gesù dice loro: venite e vedrete. Gesù li invita a rimanere con lui e a condividere la sua vita. Quell'esperienza di Andrea e Giovanni si rivela entusiasmante. Giovanni nel suo Vangelo metterà questa nota: l'ora di quel primo incontro erano le 4 del pomeriggio, un'ora che non si può più dimenticare, l'ora decima dei Romani. Andrea, tornato a casa, incontra il fratello Pietro e con entusiasmo le dice: abbiamo trovato il Messia, quelli che tutti attendono, e lo conduce da Gesù. Gesù, vedendo Pietro, gli dice: tu sei Simone, figlio di Giovanni, ti chiamerai Cefa, pietra. In questo modo Pietro vede indicata la sua vocazione, non la sua persona fragile, ma la sua fede in Gesù sarà il fondamento della Chiesa di Cristo Gesù. E così avvenne con tutti gli apostoli, e così continua a realizzarsi nel tempo la stessa vocazione con tanti uomini e donne che seguono il Cristo Gesù. Ed è questa la storia della Chiesa, che continua anche con noi, continua con la nostra fede, con la nostra vocazione che il Padre ci ha messo là dentro, perché è quella la vocazione che Lui ci ha dato. Facciamo la professione di fede. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo, della terra, di tutte le cose visibili. Solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, della stessa sostanza del Padre, per mezzo di Lui tutte le cose. Disceso dal cielo, per opera dello Spirito Santo, morì e fu sepolto, e il terzo giorno è risuscitato.
fratelli e sorelle, il Signore ci fa conoscere la sua volontà attraverso le vie misteriose della storia. Con gratitudine e gioia apriamo i nostri cuori alla preghiera dicendo: mostraci, Signore, le tue vie. Per la vita dei chiamati e dei salvati, noi ti preghiamo. Mostraci, Signore, le tue vie. Per il Papa e i pastori che chiami a guidare, santificare e ammaestrare il tuo popolo, noi ti preghiamo. Signore, le tue vie. Per i consacrati e tutti coloro che hanno abbracciato una più intensa vita di preghiera e di testimonianza, noi ti preghiamo. Le tue vie. Per i giovani che, come Samuele, chiami a rispondere con generosità ai suoi appelli, noi ti preghiamo. Signore, le tue vie. Per la nostra comunità, che nella parola e nell'Eucaristia riceve il vero nutrimento per crescere sempre più nelle opere buone, noi ti preghiamo. Sì, Signore. Le tue vie. Padre Santo, che non ti stanchi di chiamare i tuoi figli, conferma nel loro proposito coloro che ti hanno risposto con generosità e rinnova l'entusiasmo di chi vacilla per le difficoltà del cammino. Per Cristo nostro Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventi per noi bevande di salvezza. Uomini e pentiti, accollici, Signore, ti sia gradito il nostro sacrificio, che oggi si compie dinanzi a te. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia, riunita nel nome di Gesù, possa offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Concedi a noi, tuoi fedeli, o Padre, di partecipare con viva fede ai santi misteri, poiché ogni volta che celebriamo questo memoriale del sacrificio del tuo Figlio, si compie l'opera della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Veramente giusto benedirti e renderti grazie, Padre Santo, Dio della verità e della vita, perché in questo giorno di festa ci hai convocato nella tua casa. Oggi la tua famiglia, riunita nell'ascolto della parola e nella comunione dell'unico pane spezzato, fa memoria del Signore risorto, nell'attesa della domenica senza tramonto, quando l'umanità intera entrerà nel tuo riposo.
misericordia. Con questa gioiosa speranza, uniti agli angeli santi, proclamiamo la tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. È mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, calice della salvezza. Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e il sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Andrea Bruno, presbiteri, diaconi e tutte le persone consacrate. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle addormentati nella speranza della risurrezione. Nella tua misericordia ricordati di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli apostoli, i martiri e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. E ora preghiamo il Padre insieme. Padre nostro,
non abbandonarci alla tentazione. Liberaci, Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua è la potenza e la gloria dei secoli. Signore Gesù, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. Donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti voi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa. Corpo e sangue di Cristo mi guardino per la vita eterna. Canto numero 454. Ti seguirò, Signore, e nella tua strada camminerò. Ti seguirò nella via dell'amore e donerò al mondo la vita. Ti seguirò nella via del dolore e la tua croce ci salverà. Ti seguirò nella via della gioia e la tua luce ci guiderà. Ti seguirò, Signore, e nella tua strada camminerò.
Preghiamo. Infondi in noi, o Padre, lo spirito del tuo amore, perché saziati dall'unico pane del cielo, nell'unica fede siamo resi un solo corpo per Cristo nostro Signore. Due avvisi sull'altare c'è la reliquia esposta del beato venerabile Egidio Bellesi, poi in chiesa, come sapete, c'è un'esposizione che riguarda la sua vita. Visse una vita breve, 23 anni, dei quali gli ultimi 2 anni segnati dalla tubercolosi. Morì lasciando la Chiesa un esempio grande di amore e di fedeltà. 18 gennaio, terzo giovedì del mese, ci sarà l'adorazione in santuario dalle 17 alle 18. Dal 18 al 25 gennaio la Chiesa celebra la settimana di preghiera per l'unità dei cristiani. Sappiamo che questo era il desiderio di Gesù, che siamo tutti una sola cosa con Lui. Preghiamo insieme per questo. Signore sia con voi. Vi benedica Dio onnipotente, misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. Messa finita, andiamo in pace. Tutti una buona domenica. Al tuo celeste trono, Maria, rivolgi a noi, pietosa di sguardi tuoi, per una volta sol, o Madre dolce cara, ascolta chi ti chiama, salva, o Maria, chi t'ama, e tanto confida in te. O Madre dolce cara, ascolta chi ti chiama, salva, o Maria, chi t'ama, e tanto confida